Originario di Francavilla Fontana, cresce a Sesto San Giovanni, città che lascerà a 14 anni per ritornare nel Salento allo scopo di completare gli studi. Il suo pseudonimo riunisce in sé diversi significati. Deriva dall'Hertz inteso come unità di misura della frequenza. Dalla parola tedesca Hertz nella sua accezione di cuore. Ma anche dal nome del cavaliere protagonista di una saga medievale.